fronte, forza. Un trovai a uno che mi aurisce come i conigli. Come? Bravo, a posto. I pupe siciliane sono vive ancora. Tornano da valle roncisvalle e azzeccarro i stessi scialle che facevano altri tempi tra cristiani e saracini più amare lo divino, lo potente di un persona. Vedete quanti bombi lo ripetono, lo paladino e sotto pileri che causanza della bella angelica sono diventate due nemici seri. Ah, e allora succederò di levanti e di ponenti, sanimenta a non finire, più amare e può potere. Cacumanno solo io, Carlo Magno e Ceregia, sogno un re dell'umor regno, allo popolo verugno, lo travaglio, tasse e affanno. Eccolo uno accanto all'altro, che cercano di mangiarsi come lupi. Avi quasi di giorno, Cacumanno. No, non è cosa d'opera di pupi. Questa che vi racconto è vera storia, scritta sopra dei fatti naturali, da un cappuccino che campava all'epoca e vitti uno di tutto tale e quale. E lo titolo alle baruna e marchisi e cavaliere, una sola la bandiera dalle punte cardinale, come Dio da sto mondo, solo Papa che comanda. Orlando, a un certo punto era stanchissimo, mentre Rinaldo ancora ci aguantava. Per la ragione che essendo più sicco faceva meno fatica e non durava. Ma Gizzo, da lingua, era un cornutissimo diavolo e cercava da abbellirlo dicendoci: oh, mentre cane di vacanza, era la serpe della corte che tra cristiani e saracine faceva lo piglia e forza. Cercava da abbellirlo dicendoci: com'è che mi giustificasse bene? Onde vennero, e millo, ti pare che non faccio un mulo falso, che lo padre eterno di spadazzi, che ci vinnisse a tutti le tue femmine con le stuppe delle matarazze. Ti pare che non saccio, da settembre fanno passare sotto il tuo paese e ci assaltasse a una appresso all'altro a chiudi 700 magazzini. Ti pare che non saccio, che quei piccioli che ci trovassi dentro il saccapano ti fabbricassi il tanto splendidissimo castello antico di Montalbano. Oh, fu periodo caccerisse, caccerisse che Otario fu anziele casomante e Orlando di Vellao con Renardo tanto e tanto, più anziele che anfatito, a Renardo ci tagliao ca turlentana, culo e dito. E tanto tiriamo la spada all'aria. E dato un colpo a così cementi, che se Rinaldo non faceva un sabato, era perduto e rimesso. Ma Gigio però si piglia la rivincita e ci dice: vabbè sì, ora va, se mi hai saputo fare tanti piccioli, segno che tengo tanta abilità. Ma tu, da tutto che sei potentissimo, parente dello stesso imperatore, ecco che siete tutto a pelle scalzo, come se fosse un denominatore. Oh, come vedete dello primo quadro, raffigurato un castello di donna focata, che a che ne piebbe si stia una casa, una chiesa e una torre quadrata. Yes. No, allora c'è allo specchio, gran ridicolo. Vedete questo corazone storto, appena raggiunge la leggera angelica e non sente per te un più trasporto. Aspetta, aspetta, che mi passa l'animo. Con un corpo solo della mia sosberta di appareggiarti questo tuo proposito. Così dicendo si guardò la svelta, fece girare l'arma come un animo. E quando s'addunò che solo vento che procedeva rinfrescava l'aria, fece calare vesto il suo ferretto. Orlando, aderisci a pararlo subito, chi avendo un diso pria, la fiscanzana, si aveva guardato e in modo energico aveva alzato la sua tollentana. Oh, una bianca di Navarra, io passava io orna rilasciate. Una nonna angelicata, bianca e fina, era mogliere, torre di Sicilia, Don Martino, 1441. E quando s'addunò che nello scindere la spada di Rinaldo aveva ficcato dentro terreno e non poteva essere, disse: potente Dio sacramentato, ecco arrivata l'ora tua prenomina, Rinaldo, ti può fare tutto avuto. E con un corpo di spalancia di sopra lo buttò a terra quasi da fortuna. Ah, mili, disse quello del Sosirisi, come se fuori un atto furiano. E questa è la tua metà, che vuoi ferirmi mentre che sono senza spada a mano?
Ah sì, da Rigaruccio, qui dentissimo, potente, vile, figlio di... Baggiare! O fossi tu che ci facessi la guada da dal mondo sotto la fontana? Oh, more Martino, crudele destino, cattiva arrestao bianca sovrana, a piccaiorna te lo maggio muano, era picciotta e di bello aspetto, aveva tanta muri do cuore d'in suo pietto. Prenditi la distanza, e se sei abili venici faccia a faccia, pugno a pugno, cata riduci questa faccia giallina e tapiata peggio d'un cotugno. Sì, spavaldoso che tu sei, ci arrendi con l'altro e paladino. Eccomi qua, ti voglio mostrare il mio terribile brando e la forza di codeste mani.